Amici creativi e amiche creative, bentornati su questo canale. Io sono Alex, questo è Anime dal Mondo e come sempre questo è un nuovo video. Certo, perché io sono qua apposta per farvi vedere cose interessanti, spero. Oggi parliamo di una cosa che mi sembrava sempre quasi inutile dire, ma in realtà ho visto che in giro c'è insomma molta gente che si chiede come poter utilizzare o meglio, come poter verniciare in tranquillità i propri pezzi di modellismo. Ma adesso vi spiego. Mi sono procurato, ce l'avevo lì da qualche parte, questa semplice basetta era di un personaggio degli Avengers, sapete quelle cose lì che si trovano nelle buste e non sai nemmeno cosa ti trovi in giro? Ecco, ma è giusto per farvi vedere, per farvi capire che cosa c'è, che cosa vi voglio esplicare in questo video. Ma oggi, vabbè, voi intanto in fiducia così iscrivetevi, seguitemi se volete sui social, sotto ci sono tutti i link, così. Ma adesso vi spiego, gente che magari non riesce, utenti che non riescono magari a capire come si possa verniciare un pezzo senza tenerlo in mano. Ma sai, lo tengo in mano, poi lo devo verniciare, poi magari devo usare l'aerografo per verniciarlo, ma poi mi rimane fuori un pezzo perché è dove tengo le dita. Esistono delle cose veramente basilari che si chiamano coccodrilli, che si usano per la maggior parte degli utilizzi, insomma vengono utilizzati in elettrica, in elettricismo, in elettrica, dove passa la corrente, ok? Perfetto. E che servono sempre, io li uso costantemente e adesso ve ne faccio vedere uno, dovrei averlo a portata di mano, no, ce l'ho nella, no, scherzavo, ce l'ho nella mia cassettina che uso di solito, ma adesso ve lo faccio vedere, perché si usano questi qui, eccoli qua, questi sono i coccodrilli, che sono coccodrilli che servono per far passare, voi attaccate qui il cavo della corrente e fanno passare, appunto, magari lo dovete attaccare ad una batteria, vi servono questi coccodrilli, ma noi li utilizzeremo per fare altro, ma vi faccio vedere anche un trick. Come al solito cerco di darvi qualche consiglio, qualche dritta per utilizzare al meglio le cose. Adesso vi faccio vedere come facciamo questi coccodrilli che ci servono per questi pezzi o comunque kit di montaggio che sono quelli maggiormente usati. Di cosa abbiamo bisogno? Abbiamo bisogno di coccodrilli, adesso vi spiego perché ci sono queste gomme. Abbiamo bisogno, vabbè, il nostro pezzo, ma questo lo teniamo da parte, e abbiamo bisogno degli stuzzicadenti, quelli per fare gli spiedini, per farvi capire, ok? Ci siamo. Abbiamo bisogno ovviamente delle pinze, perché servono le pinze, di qualsiasi tipo. Io ho preso queste, sono le prime che mi sono capitate sotto mano, delle forbici, anche queste le prime che mi sono capitate sotto mano, ma queste sono per esempio per il Lexan, e abbiamo bisogno di un accendino. E per cosa ci serve l'accendino? Perché ci serviranno in questo caso dei termorestringenti. Io in questo caso vado a prendere questo che è della misura che mi serve di più, anzi lo prendiamo di questo tipo che facciamo ancora meno fatica. Perfetto. Ora solitamente si prende, allora i coccodrilli vengono venduti solitamente con questa protezione che serve appunto per isolare i cavi che vengono attaccati a questo coccodrillo. Ce ne sono di svariati tipi, questo è fatto in questo modo, poi ci sono quelli che hanno il gambetto un po' più lungo. In realtà potete prendere quello che vi pare, basta che abbia un attacco perché poi lo dobbiamo stringere. Questi sono i nostri coccodrilli. Ok. E in questo caso io mi sono procurato una basetta perché l'altra ce l'ho da un'altra parte, quindi questa basetta che poi vedremo a cosa serve. Ora prendiamo uno di questi coccodrilli, uno, e ve lo faccio vedere per esempio. Questo coccodrillo lo andiamo a mettere qua, in questo modo. Poi potrete andare a fondo quanto volete,
però solitamente almeno mandatelo in battuta, poi vedete se qua dà fastidio oppure no, ma solitamente non dà fastidio. Una volta posizionato lì, prendete e stringete i morsetti che ci sono sul coccodrillo. E voi là intanto avete fatto un pezzo. Ho lasciato la parte di punta qua in fondo perché poi potrete usarla per infilzare il vostro pezzettino e metterlo qui sopra per dipingerlo, oppure farlo ad aerografo, oppure lasciarlo ad asciugare. Potrebbe serve soprattutto a quello. Ma perché ho preso il termorestringente? Ovviamente la forbice ci serve per il termorestringente, perché quando andate a stringere dei pezzi in plastica con questi coccodrilli non sembra, ma sono molto forti, e se lasciate andare, io non lo faccio perché fa malissimo, fa proprio male, perché hanno dei dentini apposta per riuscire a morsare quello che stanno morsando, passatemi sempre il termine. Quindi se lo andiamo a mettere su un pezzo di plastica è molto facile che ce lo rovini. Potrebbe rovinare, anche solo magari vi scappa, però magari vi graffia il pezzo che state facendo. È ovvio che non dovete prenderlo da qua, perché se dovete dipingerlo non dovete prenderlo da qua, magari dovete cercare un pezzo in cui o non va dipinto, nel qual caso potrebbe essere la parte sotto che magari non dipingete, oppure in questo caso ci sono dei perni, io posso andare ad agganciarlo a dei perni, ok? Cosa che fattibilissima, perché poi magari su qua ci vanno attaccati i piedi del personaggio e quindi non dovete dipingerlo. Quindi punti in cui non dovete dipingere solitamente sono le parti interne, e quindi dovete cercare un aggancio per queste cose qua. Ma se dovete proprio usare questa cosa qui e dovete per forza metterlo sul pezzo che dovete fare, allora vi rovinerebbe il pezzo. Con il termorestringente, adesso vado a prenderne un paio di pezzi, ecco qua, sono due pezzi che vanno più o meno a coprire l'intera parte, ok? Se voi li andate a mettere così, quindi a coprire i denti, e poi usate l'accendino per far termorestringere il termorestringente, avete praticamente un coccodrillo che, diciamo così, non ha punte così evidenti da rovinarvi il pezzo, ok? Questo è un trick che vi posso dare e che utilizzo su tutti i miei coccodrillini, ce li ho perché effettivamente è molto semplice, avete visto, pochissimi minuti, e ho fatto il mio coccodrillo per andare a posizionare il pezzo, dipingerlo senza nessun problema. E anche oggi il vostro Alex vi ha detto e fatto vedere un trick per i vostri modellini. Spero vi sia stato chiaro, è abbastanza semplice, però ho visto che alcuni effettivamente dicevano: ah, ma dove li trovo? Esistono già fatti, perché esistono già fatti. Considerate che però una confezione di 100 pezzi di questi coccodrilli sono circa forse 5 euro, giù di lì. Quelli già fatti sono meno, perché sono molto meno, magari sono 10-12 pezzi, magari hanno lo stelo in fil di ferro che potete muovere, è vero, serve non serve, dipende, però 5 euro questi, forse 1,50 euro gli stuzzichini quando costano tanto, e circa 5 euro il pacchettino con dentro i termorestringenti. Poi se li prendete sempre di una stessa misura ti costano anche meno, ma vi lascio qua sotto tutti i link. Insomma, io con questo me ne faccio un centinaio, capite che con 15 euro mi sono fatto un centinaio di coccodrilli che posso anche riutilizzare. Si rompe questo, allargo il coccodrillo, ci inserisco un altro stuzzicadenti e ho già rifatto completamente il coccodrillo, e avete visto ci vuole veramente poco. Quindi io lascio qua il tutto, vi rimando al prossimo video perché da Alex e Anime dal Mondo è tutto. Ciao!